A distanza di poco più di un anno dai fatti, il pubblico ministero Andrea Gondolo ha chiuso le indagini sull'assalto al treno dei tifosi del Venezia alla stazione di Basiliano, dopo la partita tra l'Udinese e la squadra lagunare disputata al Blue Energy Stadium il 2 febbraio del 2025. 3 sono gli indagati che dovranno rispondere di rissa aggravata. Si tratta di un friulano di 35 anni, difeso dall'avvocato Giovanni Adami, e 2 veneziani di 43 e 50 anni. Tutti e 3 sono accusati di aver partecipato alla rissa scatenata dopo il fermo del treno, causato da fumogeni sul binario, e il contatto tra le tifoserie, culminato in alcuni casi in scontro con uso di bastoni e cinghie, oltre che pugni e calci. Sul momento furono arrestate 8 persone, 6 stranieri, tifosi austriaci giunti a dare manforti agli udinesi, e 2 italiani. Furono processati per direttissima il giorno dopo, patteggiando pene tra 1 anno e 8 mesi e 2 anni di reclusione con la sospensione condizionale. In tutto sono stati emessi 12 DASPO della durata massima applicabile di 5 anni. Nell'ambito della stessa partita di calcio furono anche emessi altri DASPO. 3 tifosi del Venezia furono colpiti dal provvedimento di allontanamento dagli stadi per 3 anni per aver esposto uno striscione in cui si richiamavano fatti accaduti nella partita di andata. Il TAR poi ha ridotto ad 1 anno. Altri 3 tifosi, 1 udinese e 2 ospiti, furono denunciati e daspati per utilizzo improprio di fumogeni sugli spalti. Ora si attende la fissazione dell'udienza preliminare davanti al GUP per la richiesta di rinvio a giudizio, che appare scontata da parte della Procura della Repubblica nei confronti dei 3 indagati.